sono quello che lo suca. Oh, rimane tutto questo. Ho sentito questo l'ottimo e tutti quanti lo sanno. Che sei malano, esagerato, non sei normale, sei però io ero grandissime, colazione, ma la molostica, ma solo la frutella, però io ero grande che faccio solo i cazzi miei, però io il culo me lo spuco, esatto penso, che un sacco, pure prima e dopo, il cazzo, guarda, perché guarda in basso, poi dopo questa tristezza, e ti penso a e però la macchina ancora questa pecorina